cambiamo anzi che cambiamo il titolo cambiamo la faccia di costei troppo cavino non va bene poi vi distraete mettiamo come fotina vediamo un poco un celissimo stellatissimo dicendo una rosa ma non credo che sia una rosa un altro fiore però imperlato di rugiuada piace molto allora pure verde pastello se se ma che ma no vediamo un po tartufola amaretto elevare il le moca tardi assordante gentile a mucilaginoso vicino il le eppure rivedere la lei latte forse non mi ricordo cosa ho letto con lei lei il la il molto dopo piano cosicché ed furla l'oreal e pane azimo nano gli arisa a me piacerebbe che ci fosse un di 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 ti prego di ti mi e il gin vi mi ne la se se io faccio un articolo di di il o la il gli le non è un articolo di però non è una vera congiunzione o tirando a caso le mie riminescenze di grammatica italiana pessime pensate e che ma no ma non è una congiunzione mettiamolo come avverbio non ci pensa proprio non gliene può fregare meno mettiamo niente tutto e riproviamo la pane azimo nano e a risa cosa mangi per cena pane azimo nano e a risa generiamo il testo se te porta fiori il cavolino di buxell dentro capra gettare molto da non sbagliare fuori alfa carotene unire orecchiabile nauseante presto tarali conservare pane azimo nano e risa diffuso repellente organo è un'immagine bruttissima ma la teniamo fracido chiedere di vino tenere a trattare larvale lui qualche cosa iguana nubile salvare posare salire molto baseball per ciechi di orcio pesco il pc pane azimo nano e a risa grande testo grande nella sua bruttezza imperiale direi scegliamo una basse questa com'è la solita solfa ma sei pazzi di quelle che ho scaricato a caso si sente non la capisco questa base però la faccio la schifezza di proporzioni bibliche con due b b b b l i che è Paneazimo, Nano e Arisa. Sette portazioni i cavolini di Bruxelles. Dentro capra gettare molto tarone e sbagliare. Fuori alfa, carote, pulire. Orecchiavile, nauseante. Presto taralli conservare. Pane Antibonano e Arisa. Diffusore, brillante organo. Fracido chiedere divino. Potere, rattrattare, larvale. Lui qualche cosa iguana. Nubile, salvare, posare. Salire. Molto baseball. Per ciechi dio. Paneazimo, Nano e Arisa. Paneazimo, Nano e Arisa. Vincino al Nance Caffè Indicare Ristrutturatore, servo Vaco, cominciare Concludere, avanzare Will, avranno giorni di fasciare Davanti scrivere Davanti scrivere